sembrava Dario e la poesia si intitola Una certa stanchezza. Non voglio essere stanco io solo, voglio che tu ti stanchi con me. È come non sentirsi stanco di certa cenere che cade sopra le città in autunno, qualcosa che non vuol bruciare e che sugli abiti si ammucchia e piano piano cade e stringe i cuori. Sono stanco del mare duro e della terra misteriosa, sono stanco delle galline, non sapremmo mai che pensano e ci guardano con occhi asciutti senza fare alcun caso di noi. Voglio indurti una volta tanto a stancarci di molte cose, dei pessimi aperitivi e della buona educazione. Stanchiamoci di non andare in Francia, stanchiamoci almeno uno o due giorni la settimana che si chiamano sempre a un modo come i piatti sulla tavola e che ci svegliano. A che cosa? Che ci addormentano senza gloria. Diciamo in fondo la verità, non ci hanno mai soddisfatto questi giorni tanto simili alle mosche e ai cammelli. Io ho veduto monumenti dedicati ai titani, agli asini dell'energia. Sono tutti là, immobili, con le loro spade in mano, sopra i loro mesti cavalli. Sono stanco di tante statue, non sopporto più tante pietre. Se continuiamo in questo modo a riempire il mondo di immobili, come vivranno al fine i vivi? Sono stanco delle memorie. Voglio che l'uomo quando nasce possa respirare fiori nudi, la terra fresca e il fuoco. Non ciò che tutti hanno respirato. Lasciate in pace quelli che nascono. Lasciategli posto per vivere. Non dategli tutto pensato, non leggetegli lo stesso libro. Fategli scoprire l'aurora e dare un nome ai loro baci. Voglio che tu ti stanchi con me di tutto ciò che ben fatto, di tutto ciò che ci invecchia, di ciò che è stato preparato ad affaticare tutti gli altri. Stanchiamoci di ciò che uccide e di ciò che non vuol morire. Beh, spero che la mia scelta ti sia piaciuta, e in particolare questa poesia, mi piace l'ultima frase. E ti ringrazio per la tua partecipazione al mio progetto, spero che anche questo progetto